La gallina Non è un animale intelligente Lo si capisce, lo si capisce Da come guarda la gente Infatti all'inizio del mondo Essa veniva chiamata Volpe Perché Volpe? Volpe per le sue belle piume Ah sì sì Volpe Mentre l'asino non era ancora in commercio Perché non era diventato ruota Io ho visto un incidente Dove c'era un camion scarico di lavabos Che se è centrato con un pull Ma scusò tutta la gente che mangiava i sangui Si è perso una ruota Ma del resto Tutta la vita è una ruota E la gallina seduta nella via Ripete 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 Il suo gesto La gallina solo di piume è ricoperta E sta sempre rinchiusa all'aria aperta E non prova invidia Ne avversione Neanche verso le pecore Che le passano davanti col maglione Tutte le pecore Nella loro superiorità superba Gli passano davanti con un maglione di cashmere E con un bottone proprio qui Sul collo L'unica cosa calda che ha Sono le uova Che ci dà sempre fresche La gallina